A 2 anni esatti di distanza dalle mareggiate che danneggiarono gravemente la costa di Barcola Trieste di Punta Sottile a Muggia, torna il rischio di fenomeni simili per la giornata e in particolare la serata di domani, giovedì 23 ottobre. In contemporanea, forti piogge cadranno su tutto il Friuli Venezia Giulia e in particolare sulla Pedemontana, ma anche sulla bassa pianura friulana e isontina. Qui sotto attenzione finiscono i fiumi, vedi l'Isonzo che nella stessa situazione dette segnali di forte preoccupazione 2 anni fa, nonché grado per il possibile fenomeno dell'acqua alta. Nasce da qui l'allerta gialla diramata dalla Protezione Civile sulla base del bollettino emesso dall'Osservatorio regionale dell'ARPA. Il peggioramento più consistente avverrà nel pomeriggio di giovedì e soprattutto in serata. L'afflusso di vento sia in quota che nei bassi strati è previsto abbastanza sostenuto, quindi ci aspettiamo piogge da intense, molto intense sulla zona montana e direi anche temporalesche su pianura e costa. L'elemento probabilmente più significativo sarà proprio il vento, prima scirocco che diventerà forte proprio nelle ore centrali della giornata, nel primo pomeriggio, soprattutto tra Lignano e Grado. Seguirà però al passaggio del fronte anche il libeccio e quindi atteso vento forte con mareggiate su tutta la zona costiera, appunto proprio nelle ore serali di domani. Insieme al fronte è previsto anche un calo della pressione atmosferica molto consistente, probabilmente scenderemo intorno ai 990 ettopascal proprio sul Golfo, e quindi questa condizione insieme anche alle condizioni astronomiche porteranno anche appunto delle mareggiate che potrebbero interessare tutta la zona costiera, anche in provincia di Trieste, vista poi la componente da ovest-sud-ovest del vento che sappiamo purtroppo essere un po' più fastidiosa proprio per le zone orientali della costa. Quanto a Friuli e zona montana, Ci saranno piogge probabilmente anche intense sulla zona montana, poi dipenderà anche dalla formazione di eventuali temporali insieme, diciamo, inseriti in questo passaggio del fronte. Vento lo sentiremo però anche in pianura, soprattutto sulla bassa pianura, vento piuttosto sostenuto, e al momento proprio culmine del passaggio del fronte in tarda serata, diciamo che un po' tutta la regione potrà avvertire delle raffiche di vento forte.